L'ultima volta che li ho visti è stato dopo uno spettacolo, l'unico che hanno fatto, poi ci siamo bevuti una birra tutti insieme e poi ho detto ciao, ho detto buonanotte, ho detto buonanotte e poi non li ho più visti, dopo quella notte non li ho più visti, ho detto ciao buonanotte, poi non li ho più visti.